tu me lo dicevi mamma è un farfallone non ti ho dato ascolto e ora sono qui a tormentarmi sì sì ora me ne accorgo avevo sbagliato giudizio tu me lo dicevi mamma gli uomini sono perfidi ieri mentre fuori porta il crepuscolo scendeva sul bosco sento sussurrare buonasera e di risposta grazie mille mi avvicino furtiva in ascolto ero come impietrita eccolo la con un'altra gli uomini sono perfidi madre che sofferenza ma non posso tacere devo dirlo non si sono fermati a un sussurro non si sono fermati a un saluto dal saluto sono passati ai baci dai baci a stringersi le mani e poi cara madre gli uomini sono perfidi e poi